Nonostante la chiusura, la sensazione del governatore Zaia è che il 60% delle aziende si sia già riattivato, ma per ripartire, dice, servono guanti e mascherine. Il coronavirus ha ucciso anche la dottoressa Sinijab, che esercitava a Borbiago di Mira, e il 100° medico in Italia. Non ce l'ha fatta nemmeno il preside Davide Frisoli. Da una parte le aziende agricole in crisi per l'assenza di forza lavoro dall'estero, dall'altra la disoccupazione provocata dal virus, la proposta della CGIL. Si è visto recapitare la conferma della richiesta per avere i 600 euro senza però aver presentato domanda, ennesima falla del sistema informatico. Controlli a tappeto della polizia locale, denunce e sanzioni per chi nell'Unione del Miranese continua a trasgredire le ordinanze di contenimento. La sicurezza sanitaria nei mezzi pubblici è un aspetto strategico nella limitazione del contagio, eppure di fronte ai problemi più evidenti gli autisti hanno pochi mezzi. Ecco chi è Chiara Sipione, la traduttrice che affianca il governatore Zaia nelle dirette sull'emergenza coronavirus. Bentrovati telespettatori di Antenna 3 Nord-Est per l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. In apertura i dati aggiornati del contagio diffusi poco fa dalla Regione del Veneto con azienda zero. Siamo arrivati a 13.086 casi di positività in tutto il Veneto dall'inizio dell'emergenza. I casi attuali però sono 10.497, 153 in più rispetto all'ultimo report, quello diffuso nella prima mattinata di oggi. Sono invece 24 i decessi che si sono registrati nel corso della giornata in poco meno di 12 ore. Di questi 24 decessi si tratta di uno degli incrementi più considerevoli degli ultimi giorni. 2 si sono registrati all'ospedale All'Angelo di Mestre, 1 a Dolo, 1 all'ospedale Covid-19 di Jesolo. In tutto nel veneziano i casi sono 1760, quelli attuali 1245, in aumento nella giornata di oggi di 9 unità. Continuano per fortuna a calare i posti letto occupati nelle terapie intensive degli ospedali del Veneto, sono 258, 16 in meno rispetto al dato di questa mattina. Calano anche i ricoveri in area non critica. Complessivamente siamo a 784 decessi totali in tutto il Veneto, di questi 704 negli ospedali. E veniamo al punto consueto del governatore Zaia, che oggi ha parlato del piano delle riaperture, sottolineando come il blocco delle attività produttive in realtà non esista nei fatti. Per ripartire, dice però Zaia, servono le mascherine, ma sentiamo il governatore. Non bisogna essere ipocriti, prendiamo atto che il lockdown non c'è più. Scrivetela sta roba. Io non sono incazzato con le imprese, vi dico semplicemente com'è, perché è inutile che ragioniamo di lockdown a livello nazionale e l'uscita dal lockdown, ma non c'è più lockdown, ragioniamo del fatto che comunque se è un tema sanitario non c'è più lockdown e quindi siccome non c'è più dobbiamo ragionare in un'altra maniera. Capire come aprire quelli che sono rimasti chiusi. Per il governatore Zaia bisogna riconsiderare il punto di partenza. Complici le autodichiarazioni in prefettura, molte imprese nell'ultima settimana hanno riaperto i battenti. Un dato di fatto, dice Zaia, evidenziato anche dall'aumento del traffico. Il problema semmai è garantire un piano di riapertura per le attività soprattutto commerciali rimaste chiuse, piano che non può prescindere dalla liberalizzazione del mercato delle mascherine. C'è un'ordinanza che prevede la confisca di tutti i dispositivi che non sono indirizzati alla sanità. Secondo voi un imprenditore compra un container di mascherine per vedersele confiscate? No? Io ho visto il nostro piano per la ripartenza, si basa sui dispositivi, ma se non hai dispositivi che piano è? Se diciamo ai cittadini che devono avere la mascherina per uscire di casa e poi le mascherine non puoi comprarle al supermercato. Intanto arriva anche un chiarimento sui mercati alimentari all'aperto, tra i temi più discussi. Se qualche sindaco vi dice che io ho chiuso i mercati, dite che è una bugia, perché noi non abbiamo chiuso nessun mercato. Se poi c'è qualche amministratore che ha difficoltà a gestire diciamo delle norme minimali, allora è un altro discorso, ma non si dica che i mercati sono stati chiusi. Ma ci sono anche le buone notizie, come l'ospedale da campo arrivato dal Qatar, per cui si sta cercando la location più idonea, nella speranza di non doverlo mai utilizzare. Sono già arrivati
22 ingegneri che abbiamo già qui, sempre dal Qatar, tanto per darvi una dimensione, questo è un ospedale che coprirà un'area di oltre 5.000 metri quadrati, avrà 4 moduli, ci viene regalato e fornito di tutto, letti compresi, 400 posti letto, forse 500. E non si ferma nemmeno la macchina sanitaria regionale con la firma il 22 aprile prossimo dell'accordo di programma per il nuovo Policlinico Universitario di Padova. Anche questa è una grande partita sulla quale pochi ci credevano e nel mondo dell'ufficio complicazioni e affari semplici noi insomma siamo riusciti ad arrivarci, no? Sempre sul fronte sanitario potrebbe arrivare un riconoscimento economico per gli operatori in trincea, 1.000 euro come già deliberato dalla Regione Emilia-Romagna. Io ho sentito anche Stefano Bonaccini e mi diceva proprio stamattina che anche loro hanno utilizzato quota parte del riparto sanitario e poi con altri fondi propri. Noi assolutamente sì, però prima vogliamo fare un confronto con le parti sociali perché penso che sia logico. E a proposito di personale, medici, operatori in trincea, il virus ha ucciso la dottoressa Sinijab che esercitava a Borbiago di Mira, il 100° medico in Italia. Sono arrivate anche le condoglianze del governatore. Vorrei ricordare e fare le mie condoglianze in particolar modo ovviamente a tutti i morti, in particolar modo ai familiari e alla FIMG, e quindi ai medici di base, per la morte della dottoressa Samar Sinijab, che è il 100° medico che perde la vita in questa tragedia, non in Veneto, ma lei si è persa la vita in Veneto, è morta a Treviso e operava a Mira. E quindi Samar Sinijab, che è stata un medico di base, e purtroppo è morta di coronavirus. All'inizio del punto stampa giornaliero, il presidente Zaia ha voluto ricordare il 100° medico che ha perso la vita in Italia. Samar Sinijab, che si è spenta nella notte all'età di 62 anni dopo aver seguito i suoi pazienti nell'ambulatorio di Borbiago di Mira, dove era arrivata nel 94. È stata una tra le prime ad ammalarsi, tentando di curare le persone che accusavano i sintomi del Covid-19, quando ancora non si sapeva nulla della sua comparsa in Italia e a Borbiago di Mira in particolare. Nata a Damasco, la dottoressa era molto legata alla sua terra, pur essendo perfettamente a suo agio nella cultura italiana. Si è sposata con un famoso pediatra, grande amore della sua vita, stabilitosi a Mira negli anni 90. Un matrimonio che ha portato alla nascita di 2 figli, terminato 13 anni fa con la morte del marito, colpito da infarto. Sinijab ha continuato a esercitare la sua professione con dedizione. Il 25 febbraio scorso ha festeggiato il suo compleanno. Poi si è resa conto che forse anche a lei, che sempre aveva cercato di usare i mezzi di protezione personale, poteva aver contratto il virus. Di lì le cose sono peggiorate, fino al ricovero in ospedale e la terapia intensiva. Tra le vittime del virus anche un altro veneziano molto noto, si tratta del preside Davide Frisoli, aveva 59 anni, ricoverato da settimane, le sue condizioni si sono aggravate negli ultimi giorni. Si è spento nella notte all'ospedale dell'Angelo di Mestre Davide Frisoli, il dirigente scolastico 59enne dei licei Benedetti Tommaseo di Venezia e Bruno Franchetti di Mestre. Colpito da coronavirus e ricoverato lo scorso 8 marzo, le sue condizioni si sono aggravate negli ultimi giorni. Con profonda tristezza prendiamo la notizia, si legge sul sito del liceo Franchetti. Ricordiamo con gratitudine l'autentica passione con cui ha guidato in questi anni il nostro istituto, prendendosi a cuore con ironia e signorilità anche le situazioni più complicate. Lo sentiamo ancora presente, sorridente, in mezzo a noi, tra le aule e i corridoi della nostra scuola. Così desideriamo sentirlo vicino. Ci stringiamo con affetto alla moglie e ai figli in questo momento di angoscia e di vuoto. Anche il sindaco Brugnaro ha espresso il suo cordoglio. Apprendiamo della scomparsa con profonda tristezza. A familiari, colleghi, docenti e alunni porgo le più sincere e sentite condoglianze a nome mio e di tutta la città metropolitana di Venezia. L'emergenza che è anche economica, da una parte le aziende agricole in crisi per assenza di forza lavoro dall'estero, dall'altra la disoccupazione provocata dal virus. La CGIL lancia così una proposta. Gli stagionali agricoli impiegati nel Veneto nell'aprile dell'anno scorso sono stati 5.625, di questi 3.450 erano di nazionalità non italiana, con un'importante presenza di lavoratori
rumeni. Buona parte di questi 3.450 lavoratori non possono venire in Italia. Tra le tante conseguenze provocate dall'allerta sanitario in campo economico ed occupazionale c'è anche l'assenza di forza lavoro patita da un'agricoltura che contava di un robusto apporto proveniente dall'estero. Un'assenza quasi paradossale in una situazione in cui viceversa la crisi innescata dal coronavirus ha lasciato senza occupazione parecchie persone. Noi però nel Veneto, presso i 39 centri per l'impiego dislocati in tutte le province, abbiamo 140.000 disoccupati. E abbiamo anche una struttura in grado di gestire l'agricoltura già da maggio dell'anno scorso, quando in un protocollo che tutti hanno sottoscritto, anche le istituzioni, questo progetto è stato predisposto. Secondo la CGIL si potrebbero mettere in relazione le esigenze delle aziende agricole con la disponibilità al lavoro già presente con l'avvio di un semplice contratto agricolo che consente la massima flessibilità anche per un solo giorno. Questo progetto è stato predisposto, non è ancora partito per il semplice motivo che le imprese agricole non mandano i loro fabbisogni di lavoro presso quei centri per l'impiego che sono in grado di concretizzare la domanda offerta di lavoro e anche di effettuarne la selezione in base alle caratteristiche di ogni lavoratore. Ennesima falla nel sistema informatico dell'INPS. A raccontarci una storia davvero paradossale è un cittadino veneziano. Molte sono le falle segnalate in questi giorni dai cittadini per accedere al sistema informatico del sito dell'INPS per ricevere il sussidio economico di 600 euro previsto nel decreto Cura Italia per chi è rimasto senza lavoro. C'è chi, pur avendone diritto, non è riuscito ad accedere al sistema e chi, come questo veneziano di 55 anni, dipendente della pubblica amministrazione, ha ricevuto nella sua casella di posta elettronica la conferma di accettazione della richiesta, pur non avendo mai presentato domanda. Mi è arrivata una mail dall'INPS indirizzata alla mia casella di posta elettronica in cui mi viene notificato che la mia domanda di indennità Covid-19 è stata ricevuta dall'INPS con numero identificativo. Lui però non ne ha mai fatto richiesta. Io sono un dipendente pubblico e quindi non ho mai fatto nessuna domanda di indennità per il Covid-19. Sono stati riscontrati molti problemi in questi giorni alla piattaforma informatica dell'istituto. False mail che arrivano da parte dell'INPS, cioè da parte di qualcuno che si spaccia per l'INPS, in cui viene chiesto di cliccare su un link e lì sono truffe, ma in questo caso non mi viene chiesto di fare assolutamente niente, mi viene soltanto fornita l'identificativo di questa ricevuta. Continuano intanto i controlli sempre più a tappeto nella zona del Miranese. Adesso basta, non ci sono passeggiate, le volete fare le passeggiate o le volete fare in corsia all'ospedale? Era il 20 marzo quando, uscendo dal municipio di Spinea, il sindaco Martina Vesnaver aveva perso la pazienza di fronte a quei cittadini che, nonostante le continue raccomandazioni, continuavano ad uscire di casa. Per chi si è ostinato a trasgredire le limitazioni alla circolazione previste dalle ordinanze di Stato e Regione per fermare l'epidemia da Covid-19, ora sono arrivati anche controlli e multe. Dal 17 marzo al 6 aprile, 166 pattuglie per un totale di 332 agenti della polizia locale hanno fermato più di 1.000 persone e verificato quasi 6.500 esercizi commerciali nei 5 comuni appartenenti all'Unione: Martellago, Mirano, Noale, Salzano, Santa Maria di Sala e ovviamente Spinea. 27 persone sono state sanzionate e 5 denunciate. Dispiace sentire questi numeri ed è troppo importante che i nostri cittadini comprendano al più presto la fondamentale importanza dello stare a casa. Non è facile, lo sappiamo, e ogni situazione personale è diversa da un'altra. Tutti abbiamo motivazioni più o meno valide per muoverci sul territorio. Purtroppo però stare fermi è l'unico modo per sconfiggere questo virus che ci sta tenendo in scacco già da troppo tempo. Abbiamo necessità che le nostre aziende, che i lavori di tutti ripartano per garantire l'economia e tutto quanto che è la nostra normalità.
L'ultimo intervento della Polizia dell'Unione è stato nell'area del Parco Nuove Gemme di Spinea. Nonostante la chiusura, sono stati sorpresi all'interno prima 3 ventenni e subito dopo una donna. Ricevo numerose segnalazioni sul territorio per comportamenti non rispettosi di quella che è la norma. Attenzione, insisto nel chiedere rispetto delle regole, perché come vedete i controlli ci sono, le sanzioni pure, e sono anche in alcuni casi piuttosto salate. Io rinnovo la necessità di stare a casa nel rispetto quindi quello civico per la salute di tutti noi cittadini. Facciamo uno sforzo tutti per riprendere meglio di prima. La sicurezza sanitaria è strategica per combattere il virus, soprattutto sui mezzi pubblici, eppure di fronte ai problemi più evidenti gli autisti dei mezzi hanno sempre pochi strumenti. Devo dirle che non ho sentito lamentele al riguardo, anche perché noi, essendo proprio molto esposti al Covid, perché appunto, come può ben capire, all'interno di un ambiente così piccolo e chiuso, il rischio è abbastanza elevato. Sicuramente sono da biasimare quegli autisti della CTV che abbiano dimostrato un po' di reticenza all'uso di mascherina e guanti anticontagio, ma esistono anche altre problematiche da approfondire riguardo al trasporto pubblico nel comune di Venezia. A parlare proprio un autista della CTV che preferisce mantenere l'anonimato, ma che dopo aver visto nel nostro telegiornale il servizio sugli autisti senza presidi di sicurezza obbligatoria a Piazzale Roma, vuole sottolineare le difficoltà che la categoria incontra quotidianamente da quanto guanti e mascherine sono obbligatori. Anch'io oggi ero in servizio, ho fatto presente a più di qualche passeggero di indossare la mascherina perché appunto ho visto la nuova ordinanza regionale. Senta, ma se qualcuno è senza mascherina e senza guanti, cosa succede? Noi invitiamo gentilmente a mettere mascherina e guanti ove sia possibile. Certo. Ma non essendo un organo di polizia, più di quello non si può fare, sempre sperando appunto di avere a che fare con persone che abbiano un minimo di senso civico e che anzi non veniamo aggrediti. C'è poi una questione altrettanto importante che forse non trova adeguato spazio nel dibattito sulla futura riapertura delle aziende, spesso concentrato unicamente sulle condizioni del posto di lavoro, ignorando invece come le persone al lavoro ci arrivino. In alcuni orari di punta noi notiamo che non ci sono le distanze di sicurezza tra i passeggeri. Noi abbiamo la direttiva aziendale e anche quella insomma, a livello regionale di avvisare la nostra linea ispettiva che nel più breve tempo possibile mandano una corsa supplementare per sopperire a questa mancanza di distanziamento sociale. Però al momento la cosa che noi vediamo, la corsa si porta a termine, se non è proprio affollatissimo il bus. E sono state recapitate oggi presso la sede dell'autorità di sistema portuale veneziana 3.000 mascherine inviate dalla società CCC, colosso cinese dell'ingegneria e delle costruzioni, a seguito di una richiesta di collaborazione rivolta dal presidente Pino Musolino. L'aiuto che ci arriva oggi, ha dichiarato Musolino, è un grande segnale di solidarietà e vicinanza che rinsalda una relazione millenaria tra Venezia e la Cina. E a proposito di solidarietà, vediamo le azioni che il patriarcato sta mettendo in campo in vista della Pasqua. Pasqua deve essere un giorno di festa anche per i più poveri e per quanti sono maggiormente provati da questa emergenza. Lo ha voluto fortemente il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, sempre in prima linea per dare voci alle esigenze dei più poveri. Con i 2 vicari episcopali, Don Fabrizio Favaro e Don Daniele Memo, insieme al direttore della Caritas diocesana Stefano Enzo, hanno avviato alcune iniziative concrete. Dobbiamo essere grati alla solidarietà che non si spegne nemmeno in questo tempo di emergenza sanitaria. Domenica, giorno di Pasqua, l'FC Calcio, la San Marco Ristorazione assieme alla Caritas offriranno il pranzo pasquale e il dolce a tutte le mense popolari. La Caritas ha fatto arrivare i dolci nelle carceri cittadine, nelle case famiglie, ma stiamo pensando anche a tutta la rete della Caritas diocesana, delle varie associazioni. Un pranzo di Pasqua realizzato anche grazie al sostegno del Calcio Venezia Football Club.
La Caritas sta facendo uno sforzo enorme in queste settimane, distribuendo più di 200 pasti quotidianamente, e in questi giorni abbiamo attivato anche una rete tra tutte le realtà caritatevoli della diocesi nel territorio per poter aiutare in modo ancora più attento. Un'azione silenziosa ma capillare ed incisiva. I giorni della Pasqua sono giorni di grande intensità per le comunità cristiane. Anche la carità, vissuta quotidianamente, in modo particolare in questi giorni, sono un segno ancora più bello dell'annuncio. La vediamo ogni giorno durante il punto stampa di Zaia, è la traduttrice che affianca il governatore nelle dirette sull'emergenza coronavirus. Andiamo a conoscere chi è Chiara Scipione, la docente veneta della lingua dei segni. Allora, buongiorno a tutti, ci vediamo alle prossime dirette con Zaia, il nostro presidente regionale. Eccola, è la donna, è il personaggio che da fine marzo scorso traduce le parole del presidente Zaia nella lingua dei segni nel corso del punto stampa dell'unità di crisi di Marghera, con le consuete dirette anche del nostro gruppo di Media Nord-Est sull'emergenza sanitaria. Visto che abbiamo l'obbligo dell'utilizzo delle mascherine, questo limita tantissimo le persone sorde, perché altresì, non avendo la lingua dei segni in tutti i luoghi, la mascherina li priva anche della possibilità della lettura labiale, quindi la difficoltà nella comunicazione diciamo che aumenta non in modo indifferente. Nel superamento delle barriere comunicative, con l'obiettivo di raggiungere chiunque in questo momento di profonda crisi sanitaria, è lei che, mimando gesti ed espressioni, dà voce anche a chi non ne ha. In Italia più o meno le persone sorde sono 60.000, ma se contiamo appunto le persone che utilizzano la lingua dei segni potrebbero essere anche molte di più. Del resto la nostra Regione, in attuazione della legge 11 del 2018, promuove da tempo l'integrazione sociale dei portatori di deficit comunicativi di linguaggio attraverso questo progetto. In questo periodo di difficoltà per la pandemia da Covid-19 e in cui si parla in TV e al pubblico, si rende infatti quanto più necessario comunicare anche con i servizi dedicati alle persone sorde, quale questo dei segni. Ma non solo, perché la lingua dei segni è per tutti, quindi anche per persone che hanno altri tipi di patologie, ad esempio le persone mute o le persone affette da disprassia, quindi la parte della produzione vocale compromessa, e quindi lì la lingua dei segni è necessaria. Ma comunque la comunità sorda è quella che maggiormente usa la lingua dei segni. Il saluto dalle nostre emittenti. Antenna 3, Rete Veneta. Chiudiamo così la nostra edizione veneziana dei telegiornali. Vi ringrazio per l'attenzione. Adesso ci sono le previsioni del tempo. Buona serata. Bentrovati a un nuovo aggiornamento meteo. Nessuna novità rispetto ai giorni scorsi, sarà un venerdì santo determinato ancora dalla presenza dell'anticiclone. Bel tempo e clima primaverile. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto tranquillità e stabilità atmosferica, sarà una splendida giornata con sole, vedete, su tutti i settori della nostra regione. Il cielo sarà sereno e la nuvolosità praticamente inesistente. Vediamo anche le temperature, minime comprese tra 6 e 8 gradi, massime invece tra 21 e 24 gradi, punte di 25. Ampio soleggiamento anche sul Friuli Venezia Giulia, non sono attese precipitazioni e anche qui il cielo sarà terso e limpido. Temperature minime tra 8 e 9 gradi, massime tra i 22 e i 25. Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui non cambia di molto, bel tempo stabile, cielo sgombro da nubi. Temperature minime sugli 8 gradi, massime invece fino a 25. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3. Arrivederci.